Ho scritto questo brano intitolato La mia ragazza. Purtroppo ha fatto sì che questa ragazza alla quale era dedicato il brano mi lasciò. Io mi appello alla vostra buona creanza quindi fatemi sapere se ha fatto bene o male. Mi ha lasciato dopo aver dedicato questa canzone che è una sorta di ode dedicata a lei, si chiama La mia ragazza, ma lei l'ascolta subito dopo decide di lasciarmi. La mia ragazza. Mi piaci, non sei bella, non sei intelligente, non mi dici niente, sto con te ugualmente, sto con te. Mi accontento di te perché non trovo un'altra. Mi accontento di te perché una vale l'altra. Mi accontento di te perché sono figro, non mi vado a cercare altre ragazze, io sono stanco. Quindi io starò con te fino a quando non troverò un'altra. La mia ragazza. Giudicate voi.